Ehi ciao a tutti io sono Cinzia e benvenuti in questo nuovo vlog Dove stiamo andando amore mio? Siamo fermi eh, la bimba si deve ancora sistemare la cintura Dove stiamo andando? A mare! Andiamo a mare Tutti a mare Tutti a mare Tutti a mare Tutti a mare Guardate qui cosa abbiamo Oggi super mega piscina gigantesca per Emily Sì Emily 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 Piscina gigantesca Sì Guardate ragazzi E qui dentro questa serve per gonfiarla È proprio gigantesca Tesca È anche uno scivolo Scusate questa è euforia ma sono troppo felice Abbiamo proprio tutto Ho anche il termos con la pappina di Emily pronta Sarà una giornata bellissima Abbiamo anche i panini per noi Tanta ombra perché Emily deve stare all'ombra Vero amore Vero amore Vero amore Vero amore Sì Le giornate al mare sono la cosa più bella del mondo Ciao papi Che cosa stai facendo? Riempito dell'acqua E poi ci puliamo pure i piedi Sì Sì Super felice Ci vediamo a mare Ah che bello Siamo Una zainetta Una piccola Emily Qualcuno stava scivolando Amore è tutto apposta Andiamo a mare che ci rilassiamo Ma sei bellissimo Aspetta Fatti fare una foto Aspetta Un papà poco carico Allora signore la piscina per favore La gompili E io sto qui Mi serve questo prego Questo è per te Mi hai buttato la tabbia Com'è l'acqua? Non ti può fare il bagno Non ci credo No è piacciata È troppo fredda ragazzuoli Ma dovevo già si gonfiata praticamente Guardate che grande Sì sì bravissimo Ho fatto un ottimo lavoro Amore sei pronta? Adesso dobbiamo riliempirla d'acqua Aiuto aiuto La Zalè è piena di sabbia La vogliamo fare vedere La piscina della piccolina No Settiamo che arrivi l'acqua Sì ma Io l'ho portata Io l'ho gompiata Chi la riempie? Tu Prima secchiata d'acqua Ole Dai fra tre anni Ce la facciamo Ma l'acqua ci basterà? Sono simpatico Via Piano Ma se no tutto fuori esce One eternity later Emily sei pronta? Oh mamma Oh mamma Sta scazzata Wow Ole La piscina La mega piscina Lo stiamo riempiendo Evviva Quasi piena Sì Quasi piena Poi facciamo anche lo scivolo Lo scivoletto Poi facciamo anche lo scivolo Ti piace amore? Ti piace? Sì Sì Piùpiùpiùpiùpiùpiùpiùотtuu Vai con le manine Emily così Così Forte Chi si sta diventando di più Emily o Cinzia? Emily e Cinzia Stanno diventando tutti Che c'è? Che c'è? 쟁a lâ Christmas si sta riempiendo l'acqua amore mio guarda no mettiamo la magliettina quella andy vediamo chi è il più veloce a mettere tanta acqua è freddo è troppo caldo il sole qua c'è la cappella ok cappellino avanti possiamo entrare ora? amore sei pronta? pronti pazienza via oh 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 si si di nuovo pronti attenzione via uuuu dove va? 3 3 uuuu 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 pausa pranzo quindi mare, piscina, mangiare tra l'altro sta mangiando pesce il salmone io da piccolo voglio diventare Emily buona c'è il salmone con le verdurine oggi abbiamo comprato il termos tipo di corsa perché non eravamo preparati e gli ho detto a mio marito è la prima volta che abbiamo una figlia si entra pure papi la madre mia bella bellissima Emily fa lo scivolo Emily fa lo scivolo aiuto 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 nuotiamo no in bocca questa GoPro io un bagno a mare lo voglio fare però con l'acqua di mare giusta sì hai fatto un bel lancio uno aspetta aspetta ti rombo fu dietro due tre cinque sei sette otto nove dieci undici orale in piazzato lo scivolo facciamo l'ultimo l'ultimo scivolo dai papi facciamo lo scivolo velocissimo all'impiedi per voi campionati mondiali di tuffo emili martorana questa è la semplice guarda che felice piano piano Emily pronta a cavalcare valla da grappare valla da grappare vai tieniti forte tieniti tieniti qui tieniti qui tieniti forte qua Emily dove vai dove vai non scappare il parco acquatico sei qua tutto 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 arriva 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 Emily sto guardando la maniglia Emily tieniti forte tieniti forte vieni qua di costa Emily Emily sì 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 e allora e allora e allora ci stiamo divertendo oggi il parco giochi abbiamo la piscina il motoscafo guarda come fa come fai già è caduto niente è caduto questo bimbo è caduto il cucinetto arriva il motoscafo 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 io l'avrei fatto capottare un poco vero amore lo facciamo capottare il cucinetto mamma che bello è capottato alla fine è capottato l'acqua è un po' fredda l'acqua quindi non so ne sa entrare io ne saperà entrare lei vero amore che è fredda l'acqua è anche sporchino è sporchino ecco ma il rumore è uguale aiuto moccinata 60 cavalli 80 cavalli 250 cavalli ed ecco la fine di questo video sono cinzia del futuro perché praticamente questo video l'ho registrato tipo un mese e mezzo fa vabbè poi si chiede ma volevo salutarvi lo stesso quindi ciao cioè non così dai iscriviti al canale metti un palice in su e condividi questo video con tutti quanti e seguimi sui social ci vediamo al prossimo video vi vi mando un bacione d'oro vi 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 tantissimo ciao ragazzi ciao